A Milano torna l'obbligo della mascherina all'aperto. L'ordinanza del sindaco Sala sarà valida dalla mezzanotte di domani alle 24 di venerdì 31 dicembre nella fascia oraria 10.22 nelle piazze strade del centro. Sanzioni previste da 400 a 3.000 euro. Natale è blindato anche a Bologna con l'obbligo fino al 9 di gennaio delle mascherine all'aperto nel centro storico e stop a manifestazioni no vax e no green pass. Da domani fino al 9 di gennaio obbligo delle protezioni all'aperto anche nel centro di Aosta nei fini settimana e nei festivi ma nuove ordinanze sono pronte per essere firmate anche per altre città.